Dolore di spalla quando la causa è il collo. La principale causa di questo legame è il trapezio, il muscolo che coinvolge e connette le due zone, il collo e la spalla. Quando questo risulta sovraccaricato ci possono essere delle alterazioni degli schemi motori dell'alto superiore e questo può portare un dolore che si trasmette dalla parte più alta del collo lungo il trapezio fino alla spalla. Grazie a tutti.